Il sogno cormiva nascosto dell'occiata, poi si destò e vi prese per mano, saldò il vostro amore con grudiglio di fiori legando per sempre l'intreccio e il cuore. La magia del destino ha creato l'unione, perfetto equilibrio tra passione e ragione, invincibile lieviti la vostra forza e fortuna vi apra ogni giorno alla porta, le vostre anime siano l'unica cosa immerse e abbigliate nel profumo dell'olio, non cresca gran meno nel vostro fratto, in ogni momento sia dell'una per l'altra, il vostro nido sia di seta e di lutto, i vostri guanciali di dorato che succo, approvite di pace ogni giorno la fronte e cupido che scagli i suoi darvi la nostra, amore non è solo guardarsi negli occhi e contare le ore senza pene nei croci e preziosa con luce, sublime e armonia, le ruga del tempo, mai lo porti in casa, sia unica voce il linguaggio del cuore e il vostro sguardo emane sempre calore, esondatevi gioia fin dal mattino e il vostro domani sarà senza pene bravo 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 è una famiglia di artisti no pensi che alla Breggia è una famiglia di artisti è una artista no bravo Grazie.